Mi raccomando, la lingua tra i denti, sto scherzando. Infatti. Oh, Sì, questo sì. wow. Questo sei te, quindi vedi che il collo se ne va molto in avanti. Eccolo là. E anche questa, guarda un po'. Facciamo un pin stretch. Questa tecnica. Oh, bravissimo. Perché secondo me è più lì il problema. Si beccano sempre alla fine. Più di 20 muscoli sono sempre gli ultimi due. Pazzesco. Buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Samuele che 2 anni fa purtroppo ha avuto un brutto incidente in bici con una frattura scomposta della clavicola sinistra e oggi dopo tanto tempo comunque ancora si porta degli strascichi con dolori in quest'area del collo, soprattutto delle spalle e anche a volte qualche problematica nella mobilità. Iniziamo subito a valutare la mobilità della spalla in passivo. Ti chiedo un attimo Samuele di metterti semplicemente in questa posizione, fermo così. Allora, la mobilità c'è, a parte qualche scricchiolio, comunque non sembra, diciamo che abbia mantenuto delle ipomobilità nel corso di questi anni. La mobilità del collo è buona, quindi sicuramente a parte forse un 10% di mobilità in meno sulla destra in rotazione, ma veramente un 10%, sicuramente è più un qualcosa di carattere muscolare. Vediamo subito, facendo l'esame con il nostro motifisio, se appunto riconosce delle debolezze o degli ipertoni muscolari. Vediamo un pochino e nel frattempo possiamo costruire la sua colonna vertebrale in 3D e vederne di conseguenza tutta la postura in toto. Ti chiedo per piacere Samuele di metterti su questi quadratini rivolto verso di là, grazie, rimani fermo e dritto, fermo la testa per favore Samuele, girati verso la porta, tutto quanto per favore, fermo e dritto per piacere, continua il giro per piacere, bravo, rimani in questa posizione, fermo e dritto per piacere. Da questa posizione abbassa la testa per piacere, come per toccare con il mento esatto il tuo corpo. Le mani, guardami un secondo, le posizioni davanti e dovrai andare, quando te lo dico io, giù fino a che ti dico io e rimani sempre con la testa giù. Giù, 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 vai, piano piano, stop, fermo così per piacere, rimani in questa posizione. Bravissimo, vieni che ti faccio subito vedere il tuo atteggiamento posturale. In pochissimi secondi questo programma con l'intelligenza artificiale ipotizza ovviamente in base a una tridimensionalità legata alla telecamera tridimensionale che ci permette di conseguenza proprio di vedere tutte le forme non soltanto in 2D ma proprio tridimensionalmente. Questo già è un valore assolutamente aggiunto per questo tipo di esami e ti farò vedere subito tutto quello che riguarda la tua postura. È già pronto? Te lo faccio subito vedere sullo schermo grande. Questo sei te e andiamo subito, 3, 2, 1, eccoli qua. Allora, questo è proprio il futuro della tecnologia posturale. Come puoi ben vedere ci sono qualche grado di scoliosi, il bacino è molto inclinato sul lato destro, ok? Più che le spalle, vedi la cervicale lui nota che è più che altro molto più disfunzionale, ma infatti l'abbiamo visto che come mobilità sei pressoché comunque perfetto, comunque non hai avuto problemi. Ti faccio subito vedere, guarda questa funzione ti fa vedere come dovresti essere, no? E come sei, vedi sicuramente c'è un
una scoliosi non indifferente sul tratto dorsolombare, va bene? Quindi sicuramente il bacino e la cervicale comunque sono la struttura che dobbiamo lavorare. Tu hai mai portato plantari? Sì, Li hai portati quando eri piccolo. Vediamo un pochino, perché magari forse li potresti anche riutilizzare facendoli ovviamente fare nuovi. La cosa che dobbiamo attenzionare adesso, guarda, è la muscolatura. Qui è proprio dove tu hai fastidio, che come puoi ben vedere in realtà ha un ipertono muscolare profondo, ok? Mentre hai una debolezza tutto attorno. Questo giustamente proprio sul lato sinistro, dove tu hai più noia, ha un senso. Vediamo anche anteriormente, vedi hai una si chiama proprio ipertono muscolare anteriore, mentre dietro sei molto debole, vedi, questo porta a uno squilibrio, e il muscolo che a te fa male, te lo faccio vedere da più vicino, è proprio lui, lui vedi, se ne accorge, perché questo qui è proprio il muscolo sicuramente che ti fa male. È danneggiato semplicemente che sta lavorando di più di quanto dovrebbe a causa della posizione del tuo capo. Te lo voglio fare vedere ancora sullo schermo, per piacere. Questo è com'è, questo è come dovrebbe essere. Quindi vedi che il collo se ne va molto in avanti. Questi muscoletti comunque si tendono per cercare di supportare la tua testa, ok? Di base abbiamo anche la muscolatura davanti, vedi che è molto debole. La muscolatura davanti sinceramente indica che stringi i denti probabilissimamente, quindi tutta la muscolatura opposta va, come ti dicevo prima, in ipertono. Soffri di mal di testa ogni tanto? Sì, Infatti, allora queste sono le cose che dobbiamo attenzionare di più. Questo programma, avendo un'intelligenza artificiale, ti permette anche, guarda, di avere un set di un mese di esercizi personalizzati, che ti permettono quindi di lavorare sulla tua postura indipendentemente, vedi, dal terapista, anche se chiaramente la parte strutturale la deve fare sempre un po' qualcuno per te, però ti dà degli esercizi studiati proprio per te. Sono 16 esercizi per un mese, divisi in 4 settimane da 4 esercizi, in tutto circa 10 minuti di lavoro, che puoi fare in pre-allenamento e in post-allenamento, va bene? E sono, sai, personalizzati per te. Basta che clicchi, arriva a YouTube e subito ti va a mostrare i tuoi esercizi. Detto questo, per piacere ti faccio sedere, guarda, qui su questo spazio rivolto verso di là. Mi dai cortesemente le mani, tieni le dita aperte, le dita aperte, forti forti, ok, chiudi, forte forte, ok, spingi in basso, e qua abbiamo subito la debolezza, vedi, in alto, e qua pure abbiamo la debolezza, vedi la differenza, spingi forte, tutte e due in alto, aspetta, vai, tipo i bicipiti, vedi che qua non cede, qua cede subito. Questa è la sesta e la settima radice cervicale, neurologicamente parlando, che ha bisogno di essere stimolata. Vediamo, continuiamo, spingiamo in alto, e c'è pure la quinta, vedi, subito si vede, vedi un po'. Vediamo un po', spingi di lato, questa va invece bene, la C4, quindi abbiamo la C5, la quinta, la sesta e la settima solo a sinistra. D'altronde è dove tu poi soffri delle tue problematiche. Io voglio però fare una prova, ok? Sono un perfezionista, vorrei che tu toccassi la cicatrice, ok? Semplicemente in questo modo, solo con un dito, guarda, se non ti dispiace. Sì. Spingi in alto e non si rinforza, quindi la cicatrice non è quella che ti sta dando problemi in questa radice. Spingi in basso, aspetta, in basso, questa invece si rinforza, togli la mano, spingi in basso, vedi, è incredibilmente diversa la storia. Tocca per favore la cicatrice, qui, spingi in basso, si rinforza ma veramente tanto, spingi in alto, e anche questa, guarda un po', ok? Sì. La cicatrice ti sta creando problemi, probabilmente con qualche aderenza sull'aspetto anche nervoso della sesta e la settima radice, ok? Quindi ti va a creare un indebolimento involontario, ovviamente, indipendente dal tuo allenamento personale, della muscolatura, del bicipite, tricipite e anche di altre strutture poi sulla mano, va bene? Invece la quinta non dà nessun tipo di problema. Ti faccio un lavoro molto interessante, ti porterò una luce infrarossi che è molto
interessante perché attiva un po' il sistema nervoso in generale e ti permette anche di eliminare le, diciamo, tutte le... mi manca la parola, leva sta cosa. Scusa. Il bello della diretta. Il bello della diretta. Tutti i compensi. Adesso ti stimolerò con questo percussore queste aree che abbiamo già visto in disfunzione. Quindi iniziamo per ora dalla quinta, in quest'area qua. Stimoliamo anche le altre. Questo va già abbastanza bene anche per la cicatrice, però la stimoliamo in questo modo. Tutto quello che viene da sopra la clavicola viene cancellato con una tecnica particolare, come informazione proprio legata proprio al cervello, proprio ci sono tante memorie nelle cicatrici. Noi tocchiamo la cicatrice, facciamo una flesso estensione, questa tecnica, ok, in questo modo, e adesso rivediamo proprio tutte le radici che erano deboli, tutti i muscoli chiaramente legati ad esse. Spingiamo in alto, adesso sei super forte, spingiamo in basso, super forte in alto, super forte, vedi la differenza? Ok, super. Adesso la sblocchiamo, sentirai un bel click, morbido, morbido, eccolo là, vedi un po', morbido. Ok, super, bravissimo. Adesso girerà pure meglio pure qua, esatto, giri come un gufo. Va bene, ti metti per piacere a pancia in su, caro? Un po' più in alto, va bene? Poco, va benissimo. Giù. Le braccia, guarda, te le metti così. Bene, bene. Andremo a fare un set di manipolazioni ben mirate, così subito vedrai la differenza, e poi testeremo tutti i muscoli della spalla in modo tale che puoi immediatamente riprendere tutte le tue attività senza dolore e senza problemi. Il tuo dolore comunque era su questo muscoletto qua che fa male. Io mi siedo, che sto diventando vecchietto. Allora qua, Questo punto. esattamente, sale in testa? Sì. Arriva fino all'orecchio, vero? Esatto. Questo si chiama trigger point, spesso combaciano con i punti di agopuntura, in questo caso col 21, si chiama 21 della vescica biliare. Tu immagini che Fino alla vescica. la vescica biliare, Biliare. a livello proprio energetico, così gli haters ci possono giocare. Allora, Lo sento proprio dietro l'orecchio. dietro l'orecchio, ora te lo faccio vedere così. Dimmi quando smette. Sta andando. Esatto, facciamo un pin stretch. Uno, così, bravo, bello doloroso. Così. È doloroso nel frattempo, però. È doloroso e piacevole allo stesso Esatto. tempo. Rimani così, già passato in testa? Sì. Ok, perfetto. Questo è uno dei punti che fa venire il mal di testa, per esempio, capite? Uno dei punti più comuni in assoluto per il mal di testa. Molto bene. Abbracciati, così, tieniti in questa posizione, fai un respirone, butta l'aria. Ah, che meraviglia, no?
piega, piega, eccolo là, sentito? Mettiti a pancia in giù per favore. Fronte qui, mani davanti, qui, perfetto, bravissimo. Avevamo una bella dismetria vista proprio dal programma destra super confermato. Andiamo, scusami un po', da qui, correggiamo la rotazione, uno, ok, mi metto un attimo di fianco a te e continuiamo. Morbido, morbido, eccoci qua, va bene, girati sul fianco verso di me per piacere, bene bene di lato, grazie, piega la gamba, piega, solo questa, questo lo mantieni in questa posizione, questo la mettiamo qua, questo la dai a me, ti giro un attimo, non mi aiutare, questo lo teniamo così, morbido, molto bene, ci giriamo cortesemente dall'altro lato, non vedere, questo lo teniamo così, dobbiamo ricominciare da capo con denuncine, mantieni qua, morbido, perfetto, rimettiti a pancia in su cortesemente, solleva la testa, questa è la tecnica più amata in tutto il mondo dagli uomini, la donna è più temuta. Mi raccomando, la lingua tra i denti, sto scherzando. Infatti. Fai un bel respiro, rilassa completamente il collo perché lo tirerò abbastanza forte, morbido. Eccolo. Oh, Sì, questa sì. wow. Questa sì che è bella. Grande Qualche complesso. centimetro dal collo l'ho preso. E se prima eri 1,78 adesso 1,80 ci arriviamo sicuro. Morbido, morbido, avanti. Vieni per piacere in piedi. Girati per favore. Allora, intanto sei molto più dritto. Vediamo se fai scricchiolini, non li fa più. Questa è una cosa importante. Li fa poco solo nella fina. Questo cosa indica? Che c'è sicuramente qualche debolezza ancora da sistemare e che lo dobbiamo testare. Ora ti farò proprio un test di tutti i muscoli che ci sono nella spalla, testabili, e in pochissimo tempo te li faccio vedere tutti. Siediti. Allora, iniziamo subito. I due già li abbiamo testati, sono forti. Mantieni la mano così, spingi tutto in alto, buono, capo lungo, spingi in alto, abbiamo già visto, mantieni così, resisti, qua spingi davanti. Ok, questo lo tieni così, spingi indietro, vai, molto bene.
questo lo teniamo così, ruota un po' la testa, spingi tutto verso dietro, vai, ottimo, mantieni sempre così, ruota la testa, spingi indietro verso di me, molto bene. Adesso la cuffiata rotatoria, ruota verso di qua, vai, adesso spingi verso di me, molto bene, spingi tutto in rotazione verso il basso, molto bene, così, spingi in rotazione verso la sinistra, molto bene, mantieni questo così, spingi tutto il gomito indietro, molto bene, mantieni il braccio così, spingi tutto il gomito verso la tua spalla, per favore, molto bene, ruota, spingi verso di te, sempre, molto bene, abbassa tutta la spalla, il gomito lo tieni così a 90 gradi, così, spingi verso di te di nuovo, elevatore della scapola, va bene? Manteniamo questo così, solleva spalla, testa la tieni in questa posizione, solleva, ok? Mantieni così, resiste alla mia forza, mantieni la testa, resiste alla mia forza, molto bene. Rimani in questa posizione, ti metti per fuori a pancia in su. Così. Mi dai per piacere? 1, 2, spingi in questa direzione, vai. Ok, mantieni così, spingi verso il ginocchio destro, va benissimo, mantieni questo in questa posizione, spingi verso di là, molto bene, andiamo molto bene, piega il gomito, così, spingi verso di là il gomito, molto bene, ti metti di nuovo cortesemente seduto, bravissimo, andiamo per step by step, mantieni il braccio in questa posizione, spingi tutto verso la testa, molto bene, non hai grosse debolezze assolutamente, sono contento, devo dire che già effettivamente comunque il corpo ha regolato molto bene, anche già subito con il trattamento più nervoso, diciamo informativo che c'era nella cicatrice, non abbiamo lavorato la cicatrice però ancora, vedi, in maniera effettivamente diretta, gli diamo subito qualche stimolazione, ci sono tantissimi modi per trattare una cicatrice, diverse figure la fanno in diversi modi, diciamo a me piace molto la memoria più che altro che c'è nella cicatrice, però è importantissimo anche lo scollamento, ok? Questo è molto importante. Infatti sento esatto, bravissimo, bravissimo, perché secondo me è più lì il problema, perché non hai grosse cose adesso. Nel corso delle varie sedute si possono addirittura piano piano andare a scollare uno a uno le varie fibre, sono molto importanti queste cose, però si fanno gradualmente. Adesso già con un po' di lavoro di stretching più il lavoro che abbiamo fatto a livello più nervoso avrai veramente dei risultati eccellenti, già non scricchiola più, soltanto poco poco alla fine ancora, per questo ti chiedo di venire in piedi che testiamo gli ultimi muscoli. Giriamo un attimo qui perché sono più che certo che il tuo muscolo debole rimanente è solo lui, perché proprio è la debolezza che rimane, è quello che fa poi scricchiolare alla fine, no? Verso di te spingi e infatti vedi sei super debole, ti faccio vedere la differenza giusto per essere, mettiti qui, guarda, spingi verso di te, qua è super forte, cioè è abbastanza evidente come puoi ben vedere. Vediamo se riusciamo a fare già da subito, girati verso il lettino, mettiti un pochino così, guarda. Vediamo se già funziona tutto bene, girati verso di qua di nuovo, spingi verso di te e direi che funziona alla grande, e direi anche che speriamo un po', è la metà, ok? Vedremo soltanto, vediamo qui, spingi verso l'alto e l'altro è debole qua, infatti te l'ho beccati tutti alla fine, guarda, spingi ancora in alto, lascia, spingi, rimani in questa posizione. Ok, dritto, spingi in alto, adesso super forte e vediamo l'ultima volta. Adesso dovrebbe essere molto meglio, vedi un po', si beccano sempre alla fine, più di 20 muscoli sono sempre gli ultimi due. È stato un grande piacere conoscerti, piacere tutto mio, super trattamento, dimmi per favore come ti sei sentito, è la tua prima volta da un Sì, la prima volta è stato veramente pazzesco, perché intanto la tecnologia che abbiamo visto che ha trovato tutti i miei problemi, che io non ne avevo parlato, ho detto solamente di una frattura che avevo avuto, certo, ma ha riscontrato anche problemi alla testa, problemi di morso che soffrono anche di bruxismo, sì, e l'ha rilevato con quella tecnologia, e poi tutti i trattamenti pazzeschi, è stato... Mi fa molto piacere, grazie ancora per aver scelto il mio studio. Grazie a voi, ciao.